Da, danno, dare, data, dato, davanti, davvero, debito, debole, decidere, decina, decisione, dedicare, definire, definitivo, definizione, democrazia, denaro, dente, dentro, denunciare, derivare, descrivere, descrizione, desiderare, desiderio, destinare, destino, destra, destro, determinare, determinato, dettaglio, di, dialetto, dialogo, diamante, diavolo, dicembre, dichiarare, dichiarazione, dieci, dietro, difendere, difesa, differente, differenza, difficile, difficoltà, diffondere, dimensione, dimenticare, dimostrare, direttamente, direttamente, diretto, direttore, direzione, direzione, dirigere, diritto, disco, discorso, discussione, discutere, disegnare, disegnare, dispiacere, disponibile, disporre, disposizione, distanza, distinguere, distinguere, distribuire, distruggere, dito, divano, divenire, diventare, diverso, divertente, divertire, dividere, documento, dodici, dolce, dollaro, dolore, domanda, domandare, domani, domenica, don, donna, dopo, doppio, dormire, dottore, dove, dovere, droga, dubbio, due, dunque, durante, durare, durata, duro,